Ciao a tutti ragazzi e state benvenuti in questo nuovo video Oggi giocheremo sempre al gioco quasi del solito Do the theft of war Mi raccomando mentre faccio il video Ve lo dico sempre Che non dovete pensare che sono io Che faccio il video Alzo un po' il volume Al massimo E mi raccomando ve lo dico anche all'inizio Iscrivetevi al canale, lasciate un mi piace Attivate la campanellina per non perdervi nessun video Adesso iniziamo Che ora sono? Va bene E oggi con la macchina può andare nello sfascio Meglio Eh sì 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 Un albero Dammi i cocchi Dammi i cocchi Dammi i cocchi No No Sono esploso Non sono vivo Ecco Aspetta Io chi sono? Facciamo una storia Ciao ragazzi Sono un alieno Aspetta Dove sono? Dov'è? Dov'è l'albero? Dov'è? Aspetta Sono fatta una fo... Aspettate Ops Ops Cosa? Cos'ho dietro le spalle? Cos'era? Aspettate un attimo Ma c'è una macchina? Oh mio Dio Maledetto Sai guidare? Comunque Qua c'è Micheluzzo Ciao Come stai? Aspettate Ma tu non sei Micheluzzo Tu sei Giampaolo Ciao Giampaolo Giampaolo Su il tuo nome Cosa? Prima cosa Vedi vedere 34 merendine Che ti ho dato la cita L'ultima cita dell'anno Adesso me le sono No no Cosa? No adesso me le dai eh No adesso mi le dai Ti ho detto che me le divina Deve mi dare eh Vorrei che ti spascio tutta casa Ti spacco tutta casa eh Vedi che mi costringi Mi costringi Tuo fratello c'è qua eh C'è pure il telefono Samsung 1400 Ai Allora Me le dai ste merendine o no? Da tutti ha uccido a te È scappato Stai scappando? Stai scappando? Ma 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 si Ma le merendine adesso me le prendo io Ma sai come? Ah si? Adesso voglio vedere le merendine Maledetto Un pazzo E vabbè salgo Hai Sei pronto? Si ci sono qui I tre umani Normali In tutto il mondo In tutto il mondo Si E allora Andiamo tutti Via Anzi solo voi dovete andare Bene Grazie comunque Per i soldi Delle merendine Che mi dovevo dare Gianpaolo Carabinieri Carabinieri E vabbè Scappo Mi stanno sparando Ai Aiuto Mi vado Mi vado nell'acqua Adesso voglio vedere Ah E vabbè esco Andiamo a fare Faccio un goccetto Vorrei Alcol Al 2500 Nuovo Hai comprato ieri E tu? E tu? Questo è il mio Vedi che questo è il mio Negozio Anche se non E si vede qui Qua fratturo Più di Gianpaolo Quando andavo Ma tu sei mio fratello Sbagliato Scusami Ma tu sei mio fratello Si ok Ma non mi devo andare A quel paese Se non devi fare lo stesso Ancora Non ce la faccio Spararti Ti sparo Le ciambelle Scherzo Tu che cosa Sei scappato Ah si Io volevo un goccetto Da bere Mi sa che è volato Ciao Ops è un carabiniere Sbagliato Capita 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 Ancora Tu anche Ecco fatto Ma tu ti sei baggato Secondo me Caro mio Non mi interessa Ma non ho capito Ma non ho capito Se quello di prima Era tuo fratello O sei tu Non mi interessa Vi sparo Tutti Poi morite Di qualche malattia Per terra Che mi interessa Ok Questo giorno Finisce Dentro Dove vendono Gli auto Che E poi Finito Ho sonno Già Mattina Si si Ho sonno Di mattina Io non ho dormito La sera Si si Ma non mi pure Tocco il paese Adesso voglio vedere Se mi manderai Ah si Te lo carico Davanti alla faccia Oh i soldi Bene Però Prima di andare A dormire Nel negozio Dai Ci stanno Questi due Begli dog Al gusto Di Letame Al gusto Di letame Vabbè Se il gusto Di letame Una cosa Dobbiamo fare Non avete mai Sparato Gli dog Vi faccio Imporare Come si sparano Gli dog Allora Dormiamo Qui Per me Guardate Senza Il fucile In mano Grazie Grazie Per aver visto Questo video Lasciate un like Iscrivetevi Al canale Attivate la campanellina Per non perdervi Nessun Mio video Grazie per averlo visto Mi raccomando Girate questo video Condividete A tutti Quelli che conoscete Ciao Ci vediamo Nel prossimo video